salmo 4 allorché io lo invocai esaudimmi il dio di mia giustizia tu nella tribolazione mi apristi strada spaziosa abbi pieta di me ed esaudisci la mia preghiera figlioli degli uomini e fino a quando avrete stupido il cuore e perché amate voi la vanità e andate dietro alla menzogna or ponete mente come il signore ha renduto mirabile il suo santo il signore mi esaudirà quando io alzerò verso di lui la mia voce adiratevi ma guardatevi dal peccare pentitevi nei vostri letti delle cose che andate dicendo nei vostri cuori sacrificate sacrificio di giustizia e confidate nel signore molti dicono chi farà a noi vedere il bene la luce della tua faccia è impressa sopra di noi tu nel cuor mio infondesti letizia per la copia del loro frumento del vino e dell'olio si sono moltiplicati in pace insieme io dormirò e mi riposerò però che tu solo signore mi hai fondato nella speranza grazie a tutti